Grande successo ieri sera per il concerto della Banda dell'Esercito, che ha voluto omaggiare la città di Castellabate per celebrare i 900 anni della fondazione della città. Il concerto si è svolto all'interno di Villa Matarazzo, nel cuore di Santa Maria di Castellabate. Accanto al sindaco Marco Rizzo e ai componenti dell'amministrazione comunale hanno preso parte all'evento anche autorità militari, civili e religiose. Sapete bene, Castellabate quest'anno si accinge a compiere i suoi 900 anni il prossimo 18 ottobre 2023 e quindi la banda oggi va, come dire, a comporre un po' tutto il mosaico che stiamo portando avanti proprio per ai fini culturali, insomma ai fini, diciamo, di tutti gli eventi che abbiamo messo in campo proprio per questa cosa. Castellabate, ripeto, che continua nel suo percorso di eventi culturali, di tradizioni per portare avanti sempre quello che è tutto, diciamo, il nostro patrimonio sia culturale, sia, diciamo, artistico, tutto quello che in qualche modo Castellabate può esprimere e potrà esprimere nel prossimo futuro che ci accingiamo a percorrere per quest'anno. Davanti a un coloroso e attento pubblico, applaudite e apprezzate sono state le esecuzioni dei brani proposti in un programma musicale che ha omaggiato la città di Castellabate. Dal ricordo del successo cinematografico di Benvenuti al Sud all'esecuzione del brano Castellabate, il maniero fiabesco. Presente al concerto e ha sottolineato ancora una volta il forte legame tra le comunità di Castellabate e Cava dei Tirreni, l'abate Michele Petruzzelli. Sì, è un legame affettivo, culturale e soprattutto religioso, perché Castellabate ha la sua origine proprio da San Costabile, che è stato monaco all'abbadia, il quale diede inizio alla fondazione del castello, poi questo castello fu completato dal Beato Simeone. Quindi, ecco, stasera è un bel evento, questo concerto della banda musicale dell'esercito italiano, quindi sono contento di essere stato invitato e sono venuto proprio per rinforzare anche questo legame, tra l'altro che si inserisce nel contesto dei 900 anni della fondazione proprio della città di Castellabate.